Viglioso andare a roccare il ciabatte, sbocciare acqua minerale, adesso veramente un messaggio di rovigliosa Facciamo sbocciare, mi diverto significato, non so, c'è c'è una bottiglia, non vedete si fa con della caglia Non so, perché c'erano bisogno di ubriotarmi per andare nel locale, ubriotarmi, ubriotarmi Sono giovani, mi diverto, il ciabatte, e comando, ma roviglioso di oro E' bello stato, vabbè continuiamo con la musica sbocciare nel 525 Quindi sbocci il confio e camminare sul sovraio Quindi sbocci il confio e camminare sul sovil e mangiare sul sovraio Quindi sbocci il confio e camminare sul sovraio C'è questo tipo non so, perché non so, c'è un suo senso di roi Quindi sbocci il confio e camminare sul sovraio Grazie a tutti.